Ho sempre quel motivetto in testa, piacere, Palumbo, infatti Piero Palumbo qui, cantiamo piacere. Napoli, Villa Grambrulo, piacere, è sempre un piacere rivederti Piero. Per me è un piacere, bello ritrovarsi qui a casa, mi permetto di dire perché mi sento in famiglia, con la famiglia Criscuolo, oltre il cantiamo Napoli, ma si è creata una bella empatia, si collabora come autori insieme al Maestro Aprile nello scrivere anche per Enzo Criscuolo. Aspetta che ho una sorpresa per te, visto e considerato tu, mi hai detto che si è creata proprio questa sinergia, ecco, chiamiamola sinergia con il maestro Tony Aprile, quindi è arrivato il momento di chiamarlo insieme a noi, Tony Aprile, caramba che sorpresa, ciao Tony. Buonasera, buonasera Ida, ciao Piero, mi pare che ci siamo incontrati prima nel parcheggio. Ah, nel parcheggio, vi siete incontrati, avete parcheggiato. Sì, ma casualmente, così voglio dire. Beh, ragazzi, è nata una bellissima amicizia, è nato un bellissimo lavoro, un bel rapporto lavorativo e attraverso le vostre mani, attraverso i vostri pensieri, la vostra fantasia che avete, riuscite comunque a dare tanto alle belle voci di Napoli. Grazie, perché lo ritengo un grandissimo complimento, anche perché voglio dire, a Napoli ci sono tantissimi, tantissimi bravi autori, i nostri colleghi che noi stimiamo molto e che apprezziamo tantissimo, quindi essere riusciti ad entrare nel novero di questi grandi autori e poter stare in mezzo a loro per noi è un grande onore, un piacere. E poi Piero Palumbo anche da cantante, come fai a conciliare le due mansioni? E infatti non è stato facile, già ne parlammo di questa cosa, io mi, tra virgolette, mi sono messo un po' dietro le quinte per un paio d'anni, 2 anni e mezzo, ho voluto anche guardare il mondo dello spettacolo non standoci dentro, ma in prima fila. Stando fuori poi, tra virgolette, perché come guardare poi gli altri scrivere, comporre per altri colleghi, artisti, è come guardare il mondo da fuori. E ci sono momenti di riflessione che è giusto fare nella vita di un artista, di un uomo, e oggi ti posso dire che, come ti dissi il mese scorso, stiamo preparando insieme a Tony Aprile un nuovo progetto per Piero Palumbo che uscirà i primi di marzo, quindi bisogna attendere ancora un mese e mezzo, però ci stiamo lavorando ed oggi ti posso dire che si inizia ad avere un po' di complicanze, perché combinare poi tutte le due cose insieme non è proprio facilissimo, ma se c'è l'amore per quello che si fa si riesce in tutto. Ve lo auguro con tutto il cuore, quindi da parte nostra è tutto, però mi ricordi il titolo della canzone, perché adesso Piero Palumbo ci farà ascoltare un suo brano dal titolo Na, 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 na. Na, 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 na. Quindi avviciniamoci, Tony, Piero, perché dobbiamo salutare il nostro pubblico che ci segue e davvero in tanti ci seguono, quindi da parte di Tony, Ida Piccolo e Piero è tutto, quindi beccatevi la canzone e da parte nostra un cantiamo Napoli. Napoli. E mi si dice a noi c'è come a carbonella bella come a sedio cuore innamorata. La sera quando si addormeva nel sacchio di pezzi rinduletto si portava e sostringeva. Non è mai asciuta rindo cuore, non ricordo tutte sere che l'amore quasi 8 anni fa. E quando mi chiamava amore era un fiore caro, viva noi c'è insieme un rimaraggio sola. Quando mi passava come mi tremava forte l'indimana, papà mi fa amore. Ero prima di pensiero, per non sbaglio se ne è chiude, e la sera quasi 8 anni fa. Oggi sta nata accanto a te, non mi vuoi bene come a me, però non l'ha da mai sapere, che il tuo cuore circa a me. Quando le miso posto mio, si raccontata a Dio, può fare la riga rinda a Chiesa insieme a te, non ci sto via, poi la volessi solo a te, non tenga forza di cercare, perché in te lacrime a Dio, farne tu dimmi tutte e due, io sa c'è stata colpa mia, però chi t'ha ascoltato mai, per me non fare vista amore, senza te non si può stare, a chi può stare vicino a te. Perché non ci ho mai sapere, casi da stringere in le braccia, pensa a me.
sera forse ma chi storo noi c'eramo già sposati. E sto pregando a Dica chi non ti lasciasse suo egoisto saccio ma ce lo sei innamorato. Non si mai asciuta in tuo cuore su un'ottanna che la sera che tu pensi oggi bisogna te. Mo c'è stana da fianco a te, non vuoi bene come a me, però non l'ha da mai sapere, che in tuo cuore circa me. Quando mi miso posto mio, ti scuserà puntata a te, può fare una rigarita a te, se insieme a te non ci sto io. Poi capissi sulla te, non tenga forza di cercare, perché in te lacrime